Noi siamo senza provvissima, senza provvissima, senza provvissima, لا siamo senza provvissima, Vado, me basta, mi non mi vado più. Vado, vado. Vado. Vado, vado. Vado, vado, vado. Sergio, non fanno un'iniza. Vado. Vado. Vado, vado. Vado, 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 vado. andiamo a dove? andiamo a dove? andiamo a dove? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.